Proviamoci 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 Prende il pallone Rimettila al centrocampo E proviamoci Goz L'ha rimessa in piedi Goz L'ha rimessa in piedi lui L'ha rimessa in piedi lui Quest'uomo qua Stevenson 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 Ancora lui Si è svegliato In questa parte finale del campionato Si è svegliato Dobbiamo andare ai playoff Veramente Bastava un fottutissimo pareggio Bella a tutti Siamo in una bella situazione di merda Ma io sono contento Che la gente sia già in live Rimane però Oggi andiamo dritti dritti A cercare di battere il bread for city E non ci riusciremo mai Ho paura di non Di dover rifare tutto da capo Corri Dawson Non mollare Dawson Continua la Dawson L'abbiamo già messa in piedi L'abbiamo rimessa in piedi Santo Stevenson Non so se venderti Sinceramente Non so se venderti Sinceramente Al fine campionato Ti sei svegliato Comunque Sarebbe un peccato Venderti A dire la verità Dai e cattane Non mollare cattane Bravissimo E no Ma sempre così Cazzo ciao Corbin stop Corbin Parata Meglio di nulla Dai Bravissimo Roley Mi ha recuperato Un errore Glamoroso Coates Non ci credo Non ci credo Non ci credo cosa ti sei mangiato Coates Male Male Sta papera Proprio in sta partita Non me l'aspettavo Entra Che culo Che culo Che culo Prendi la palla Prendi la palla Non la vuoi prendere Non fa nulla Guarda te Guarda te il culo Di questo Siamo fuori Siamo fuori A sto punto Andiamo direttamente Con lui L'unico decente Lui Della rosa 72 Ma che cazzo fai Non te lo pigli In qualche modo Ma Ida mi mazza Due bagati Saranno Non lo so Cioè ci risolviamo La squadra Così Posso mandare Coppola in prestito Fallo crescere Diventerà ancora più forte Tutti e due Tutti e due Accetta E accetta Squadrone così Da rosa Mamma mia Quadraccia stiamo facendo a gratis Watkins Via Vai a fare il punk Quanti c'è Al momento ci portiamo a coppola E iniziamo a simulare Soprattutto Male Ma la prima vittoria La prima vittoria va Buona seconda vittoria Terza vittoria Terza vittoria di fila Vediamo un po' Tutta Campionato Ok Aspetta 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 Non fa simularla No Male Ok Devo aspettare Per forza che ci sia l'osservatore Così Da lì riesco a capire Quando posso simulare Dai Ereva Buono Azze Col primi classifica Bella sta vittoria Contro i primi classifica Bella Chi è che abbiamo Venduto Al Celtenham Che non sta giocando Poi vabbè Chi se lo ricorda Persa Simuliamo Vinta Hai fatto benissimo Brutti sti risultati Il problema sai qual è L'abbiamo persa Vabbè Vediamo un po' Simulandole Vinta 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 Per fare un'altra carriera Oppure se hai anche altri consigli Su questa carriera Puoi farli tranquillamente Per carità Anzi Le ascolto E poi toccherà giocare a me Persa Vinta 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 Allora vado a giocarmi questa E poi chiudiamo la live Voglio provare un attimino la rosa Voglio provare un attimino la rosa Non so chi sei Non so chi sei ma fa bene Non so chi sei ma fa bene Vai plant Puff Gol della merda L'abbiamo vinta Ma facciamo anche i cambi Rete inviolata Se è possibile Cleansheet Cleansheet Ne ho giocata una Della nuova stagione Cleansheet Cleansheet Grazie.